condizioni. Il Mose può funzionare anche subito. A dirlo Giovanni Cecconi, l'ingegnere idraulico che era responsabile della sala controllo prima del commissariamento. Diretta di Antenna 3 dalla stazione di Santa Lucia, Venezia, dove si sono date appuntamento le sardine. Oltre 6.000 stando alle adesioni online e in piazza, giovani studenti precari. Il movimento delle sardine, espressione di democrazia e delle piazze, poi sarà il voto in cabina elettorale a decidere chi potrà governare, così il presidente del Veneto, Luca Zaia. Servono restauri urgenti per 4 milioni di euro per salvare la Basilica di San Marco dai danni dell'acqua granda di novembre, così il primo procuratore di San Marco, Tesserin. Oltre 100.000 euro raccolti dagli industriali di Venezia per la cena di Natale, donati al comune per aiutare il territorio ad affrontare le devastazioni provocate dall'acqua alta. E Chioggia presenta la conta dei danni per l'acqua alta di novembre scorso, danni al patrimonio pubblico, alle attività commerciali e ai privati stimati per 16 milioni di euro. Al via la raccolta firme per chiudere il Ponte della Libertà, l'unica via di accesso per Venezia arrivando in auto. La proposta provocazione di Venezia.com. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione veneziana dei telegiornali di Antenna 3. Dunque in primo piano l'intervista realizzata con l'ingegnere idraulico che era responsabile della sala controllo prima del commissariamento e sostiene che il Mose può funzionare anche subito e poi lancia un appello ai cittadini. Se il Mose fosse stato operativo avrebbe completamente evitato l'acqua alta. L'acqua si sarebbe fermata a 1,10 m a Venezia e a 1,20 m a Chioggia, quindi in tutta sicurezza. Secondo l'ingegner Cecconi, direttore del servizio informativo del Mose e del prototipo della sala di controllo del sistema prima del commissariamento, l'opera può essere messa in funzione anche ora nei casi di emergenza come quello del 12 novembre scorso, quando la marea ha raggiunto i 187 centimetri provocando oltre 1 miliardo di danni. La soluzione c'è. Metterlo subito in funzione, quindi primo, non una squadra operativa ma 4 squadre operative, se no possono solo fare prove i commissari. Montare i compressori e i gruppi di potenza che sono già stati acquistati ma non sono stati installati. I modelli matematici ci dicono che questa manovra è efficace, simultanea su tutte le bocche e sarebbe stato possibile se ci fossero state le 5 squadre, e ci potevano essere le 5 squadre, perché il sindaco di Chioggia il giorno prima aveva chiesto di alzare le paratoie. È stato risposto da uno dei commissari che mancava il personale e il sindaco di Chioggia ha proposto di mobilitare la protezione civile. Quindi in condizioni di emergenza, se ci fosse stata un'unica cabina di regia, avremmo potuto evitare i costi di 1 miliardo. Su queste cose il progettista, l'ingegner Scotti, non è d'accordo. Dice è una pazzia perché manca l'automazione e controllo, arriva un'onda, può rovesciarlo. Non è vero. Io ho provato a sollevare il Mose già nel 2014 e una volta sollevato è possibile abbassare l'angolo delle paratoie e metterlo in condizioni di assoluta sicurezza, indifferente al moto ondoso. Viene dunque spontaneo chiedersi perché finora non sia stato fatto. Perché nessun tacchino organizza il suo Natale e se i cittadini non si convincono sull'utilità del Mose e non domandano la sua pronta messa in funzione attraverso la ricostituzione del magistrato alle acque e quindi un'unità centrale perché i soldi vengono dallo Stato e quindi che chiede spiegazione di dove sono andati i soldi e perché non abbiamo il servizio, solo in queste condizioni noi avremo il Mose funzionante magari un anno prima rispetto a quello che ci hanno detto, che è il 2021. Quindi io l'appello che faccio ai cittadini è questo: alzate la mano e chiedete che il Mose venga attivato dal 1° settembre 2020 perché si può fare. Possono fare una class action.
Il movimento delle sardine arriva a Venezia per un flash mob davanti alla stazione Santa Lucia, dove c'è per noi la nostra Anna Maria Parisi che vedo collegata. Buonasera Anna Maria, a te la linea. Sì, ciao Francesca, buonasera a tutti i nostri telespettatori. Ecco, sono arrivati proprio qui a Venezia, nelle piazzale antistanti alla stazione dei treni Santa Lucia, tantissime persone. Adesso non so se riusciamo a spostarci con le apparecchiature perché sta piovendo copiosamente, non potremmo perché, aspetta che sono di nuovo qua, eccomi qua. Però sono davvero tantissime, credo che saranno almeno 4.000 persone arrivate. Se Cristiano riesce ad alzare un po' la telecamera potremmo vedere anche oltre noi quanta gente c'è. Naturalmente neanche la pioggia poteva fermare le sardine, non soltanto studenti, lavoratori, precari, ma anche tanti pensionati, anche molti letterati, tanti artisti con cui ho avuto modo di parlare proprio prima di questa diretta. Perché sono venuti qua? Lo sappiamo, sono venuti qua perché chiedono che vengano abbassati i toni del confronto, del dibattito, toni più civili, dicono, ma soprattutto i ragazzi chiedono che la politica sia presente rispetto alle loro richieste, alle richieste della nuova generazione. Infatti questo, hanno detto, è un movimento politico non partitico, ma non è detto che non decidono di presentarsi alle prossime elezioni anche qua in Veneto. Non lo sappiamo se il movimento si limiterà anche per Venezia a essere tale o magari ci possa riservare delle sorprese il prossimo maggio. Se sta piovendo molto, vediamo se riusciamo ad avvicinare qualcuno. Chiediamo anche a questi signori. Buonasera, siete in diretta su Antenna 3, da dove arrivate? No, vabbè, perché molti si spaventano. Buonasera, siete in diretta su Antenna 3. Non vuole parlare. Siete in diretta su Antenna 3? No, sto lavorando perché sono va bene, comunque della Laguna Nord. Ecco, conosciamo la Lisette, che è un personaggio veneziano molto noto. Perché qui le sardine, che cosa chiedete? Noi chiediamo, logicamente, che cosa? Libertà, eguaglianza, con discrezione e con savoir-faire. Dalla Laguna Nord, sarde e sardoni della Laguna Nord di Venezia. Grazie a Lisette. Poi ci sono anche tanti ragazzi pensionati. Volevo sentire qualcun altro, vediamo, perché non possiamo scendere in quanto piove copiosamente. Perché qui oggi, buonasera. Sono Sardegna senza ombrea, perché sto qua sotto. Gliela do io la sardina perché me l'ha regalato un pensionato. C'è gente sorridente che prende la vita come va presa, che odia i tromboni e ama più i clarini. I ragazzi chiedono che ci sia una più attenzione per loro, per la loro generazione, per i loro temi, per i temi che hanno affrontato e sappiamo quali sono. Generazioni, perché c'è una continuità di generazioni, non c'è un distacco, una chiusura. Ecco, lei da pensionato si appassiona anche a questi ragazzi che scendono in piazza, fanno vedere i loro visi, fanno conoscere la loro voce? Certo, è bella gente. Noi odiamo, io non sono più un ragazzo, però una parte di ragazzo me lo lascia, no? Però abbiamo gente che sorride. Grazie. Allora, se non ci sono domande da studio, vi restituiamo la linea con il flash mob che comincerà veramente a breve, tra pochissimo. Intanto continua a piovere, ma naturalmente l'acqua non poteva fermare le sardine, il loro ambiente naturale. Da Venezia è tutto, la linea può tornare allo studio. Grazie, buon lavoro, grazie ad Anna Maria Parisi. E dell'arrivo del movimento delle sardine in Laguna ha parlato anche il governatore del Veneto, Luca Zaia. Viviamo in un paese democratico, libero, ed è giusto che le piazze siano a disposizione di tutti. Finché i cittadini vanno in piazza a manifestare, a rispettare la libertà altrui, perché la nostra libertà finisce dove inizia quella altrui, lasciano le piazze più pulite di prima, in ordine, e ben venga che chiunque vada in piazza. Poi la piazza vera è quella della cabina elettorale, è quella che in democrazia sancisce chi avrà merito di governare e chi no. Andiamo a parlare dell'acqua alta del 12 novembre scorso, perché oggi è possibile fare una prima dettagliata ricognizione dei danni alla Basilica di San Marco.
Dopo le acque alte eccezionali del mese di novembre, alla Basilica di San Marco servono poco più di 3 milioni di euro per interventi urgenti di restauro, più altri 840.000 euro per danni provocati alle coperture dal vento. Inoltre la Procuratoria di San Marco ha allo studio 2 ipotesi progettuali molto concrete per preservare, indipendentemente dall'entrata in funzione del Mose, la Basilica Marciana da nuove ondate di marea eccezionale. Lo hanno annunciato il primo procuratore di San Marco, Carlo Alberto Tesserin, e il proto della Basilica, architetto Mario Piana. Ma la memoria di Tesserin è andata anzitutto ad un grido d'allarme, allora rimasto pressoché inascoltato, poco più di un anno fa. Dal 12 di novembre l'attenzione del mondo si è riversata su Venezia e su San Marco e questo ci rallegra, perché è la riprova di quanto sia forte la capacità di comunicazione di Venezia nel mondo. Nelle parole di Tesserin, un ringraziamento molto sentito al proto Piana, presente con grande abnegazione nei giorni dell'emergenza, insieme al vicario generale della diocesi Don Angelo Pagan, in stretto contatto con il patriarca. Oggi la quarta è 110, paragonati ai 187 quali ci abituiamo a dire che non è niente. La Basilica anche a 110 ha danni drammatici. 119.300 euro sono stati consegnati al Comune di Venezia in occasione della cena di Natale di Confindustria Venezia con lo chef Alessandro Borghese per aiutare il territorio ad affrontare le devastazioni provocate dall'acqua alta. L'evento, che si è svolto ieri a Venezia alla Scuola Grande della Misericordia, è stato ideato per testimoniare la capacità di reazione e l'intraprendenza degli abitanti, delle attività commerciali, artigianali e imprenditoriali della città, che ad un mese dalla marea straordinaria ha avuto la forza di rialzarsi. E intanto anche Chioggia presenta la conta dei danni per l'acqua alta eccezionale di novembre e pari a diverse decine di milioni di euro. Sta fermo lì? Per ora no. E sta fermo lì? Fino che posso passare. Chioggia, 15 novembre scorso, era un martedì. Ecco come appariva la centrale Corso del Popolo, divenuta un vero e proprio fiume, nonostante il Bebimosi in azione. Qui avevamo incontrato questo signore, prigioniero dell'acqua alta. Ma lavora un quarto d'ora qua che lavora giù. Oddio, c'è tutta l'acqua dentro. E quindi lei cosa fa? Sta fermo qua in attesa che l'acqua... Attendo perché la va giù, no? Come mi passo sulle strisce pedonali e la faccio andare sotto i porti, capisci? Sta qua un quarto d'ora. Sì, adesso mi sento qua. Ma il suo è un riso amaro, come quello di tanti altri chioggiotti che ora presentano il conto dell'acqua alta. Io vivo qui a Chioggia. Aspettiamo che vada giù, aspettiamo che completino finalmente questo MOS. A Chioggia danni stimati per quasi 16 milioni di euro, di cui 11 milioni a carico del patrimonio pubblico e i restanti 5 milioni a capo di imprese e privati. Il problema grosso c'è nelle attività commerciali. Questo è l'esito del censimento prodotto dalle 532 domande di risarcimento trasmesse alla Regione del Veneto. I piani terra sono allagati, c'è qualcuno che si salva con le paratie ma entra lo stesso dai bagni, l'acqua in casa entra in ogni modo. A Chioggia l'acqua alta si verificò nella famosa notte del 12 novembre scorso, protraendosi con i suoi danneggiamenti con la seconda ondata del 21 novembre. Insomma, una vera discesa agli inferi, con al posto delle fiamme l'acqua anche per la piccola Venezia, dove il Bebimose con le sue paratie, seppure in azione sotto i 130 centimetri, non è sufficiente senza il Mose a tutelare la città e la sua gente, anche negli arenili. Di Sottomarina e di Isola Verde, perché con un colpo di spugna è stato cancellato tutto il ripascimento, cioè significa l'apporto di sabbia che era stato fatto in questi giorni, e con questa mareggiata è stato sottratto e portato al mare, quindi le attività balneari sono particolarmente in difficoltà se non viene ripristinato l'arenile. È partita la raccolta firme per chiudere l'unico accesso per Venezia, il Ponte della Libertà. Tra provocazione e desiderio, la proposta di Venezia.com è a salvaguardia della stessa città. Bisogna rinascere e andare avanti, e neanche da un culo partiamo da qua, desventegando sulle lato.
Finisce così con la performance dell'attore Cesare Colonnese La fissione dell'Araba Fenice, a simboleggiare la rinascita di Venezia dopo averne declamato la morte con il decennale del funerale del 14 novembre 2009 che portò il problema dello spopolamento della città all'attenzione dei media mondiali. Nella gremita sala San Leonardo la proposta: sbarrare l'accesso a Venezia chiudendo di fatto l'unica strada che la congiunge con la terraferma, il Ponte della Libertà. Il perché è presto detto: non permettere più la mercificazione della città con l'ingresso selvaggio e indiscriminato di turisti, per di più maleducati e irriverenti, verso la conclamata bellezza e la storia stessa del centro storico. Inizierà da qui la rinascita e il nuovo risorgimento della Serenissima. Partita infatti la raccolta firme per aderire all'iniziativa di Venezia.com. 10 anni fa abbiamo avvertito il mondo di quello che sarebbe successo ai centri storici delle città italiane e mondiali, e dopo 10 anni oggi abbiamo fatto il punto della situazione. La situazione è peggiorata. La rimozione del Ponte della Libertà, l'ultima trovata provocazione del fondatore del primo social veneziano. È il momento di fermarci per qualche istante di pubblicità, tra poco. Rieccoci in diretta per parlare delle novità in materia di appalti pubblici, perché c'è un nuovo regolamento e naturalmente coinvolgerà anche il MOSE. Dopo il codice degli appalti pubblici del 2016, oggi è addirittura d'arrivo da parte del governo un nuovo provvedimento che ha il suo fulcro in un nuovo regolamento, dal momento che l'ANAC sarà modificato ampiamente e quindi non ci saranno più le linee guida dell'ANAC, ma ci sarà questo nuovo regolamento e una nuova impostazione che definirei basata sulla semplificazione, il tecnicismo e quindi più tecnici e meno procedure, più concretezza. La nuova disciplina, oltre 200 pagine e 300 articoli, è contenuta nel libro scritto dal professor Perulli e inevitabilmente riguarda anche il MOSE. Questi principi vengono applicati immediatamente e quindi sono recepiti dai commissari del MOSE, che hanno la responsabilità di far completare i lavori e naturalmente di essere abbastanza sicuri che poi il MOSE funzionerà. Ma perché ci si è arrivati solo ora? Alcune tematiche molto importanti per il mondo economico, come il tema del subappalto, sono state dal 2016 ad oggi oggetto di diverse pronunce della Corte di Giustizia europea e del Consiglio di Stato, che hanno in qualche modo modificato o ritenuto in parti illegittimi certi limiti posti dal legislatore nel 2016. È quindi arrivato il momento di una nuova normativa. Siamo alla nostra rubrica dedicata ai vostri presepi. Potete mandarci le immagini delle vostre natività, vi chiediamo di tenere in questo caso il cellulare in orizzontale, immagini o foto le potete inviare via WhatsApp al numero che vedete in sovrimpressione oppure via mail all'indirizzo redazione@antena3.it. Nel caso non siate nella possibilità di realizzare voi queste immagini, mandateci via mail una breve descrizione del vostro presepe, un numero al quale contattarvi e verremo noi a riprendere con le nostre telecamere per poi mandare in onda nel nostro telegiornale. Come in questo caso vi lascio con le splendide immagini del tradizionale presepe galleggiante di Mestre, poi le previsioni del tempo. Grazie per averci seguito, arrivederci. Facciamo questo presepe ogni anno dal 2000. Il presepe è nato in occasione del giubileo e noi da quel giorno lo portiamo qui a Mestre, lo esponiamo ogni anno, sta qui da questo periodo fino alla fine dopo l'Epifania più o meno, e
quando c'è la vigilia di Natale facciamo il corteo acqueo con la deposizione del Gesù Bambino. Quante persone lavorano al presepe? Parecchie, perché in realtà è tutti i soci che danno una mano in una maniera o quell'altra, e poi coinvolte, diciamo, nella parte proprio operativa siamo una ventina e più. Bentrovati al meteo. Torna il bel tempo sul nostro territorio, sarà un weekend infatti all'insegna della stabilità. Vediamo il dettaglio di sabato 14 dicembre. Sul Veneto ampio soleggiamento ovunque, cielo sereno o al massimo velato. Non si esclude qualche foschia o nebbia sulle pianure al mattino, ma in rapido dissolvimento. Vediamo anche le temperature minime tra -4 e 2 gradi, valori massimi compresi invece tra 7 e 8 gradi circa. Stessa situazione anche sul Friuli Venezia Giulia, con tanto sole su tutti i settori e cielo anche qui al massimo velato. Temperature minime tra 1 e 6 gradi, massime comprese invece tra 8 e 11 gradi circa. Non cambia di molto la situazione sul Trentino Alto Adige, dove avremo locali nevicate fino al piano sui confini alpini, soleggiato invece altrove. Temperature minime sotto zero, massime tra 10 e 11 gradi. Bene, dal meteo di Antena 3 per ora è tutto. Grazie per l'attenzione e arrivederci.